Si può sopportare solo con l'alcol? Tieni, ti ringrazio ma io non bevo. Allora questa serata sarà davvero pesante. Tra poco me ne vado. Certo. Perché darci una seconda possibilità? Tanto ci hai già giudicati e condannati tutti, no? Qui c'è tutto quello che ha di dell'Occidente. Tutta la nostra decadenza peccaminosa. Pensavo di essere io quella che giudicava, ma immagina che tu già sai quello che io penso o che non penso. Con un fulare in testa. Credo che non si debba pensare molto. Tesoro. Lo dici soltanto perché non ho accettato il tuo drink o il tuo proprio razzismo congenito? Scusami. Scusami davvero. Credi, mi ero venuta in pace. Sono sicura che abbiamo qualcosa in comune noi due. Beh, non preoccuparti. Io vado a scuola soltanto per studiare. Tutto quello che potrebbe ristrarmi non mi interessa. Lascia che ti dia un consiglio, tesoro. Puoi fare tutto. Guarda me. Mi diverto tantissimo. Esco con tantissimi ragazzi. E sono la prima della classe. Lo eri. E sono la prima della classe.